mio cliente preferito. Giorno, Flo. Oh, e basta. Chissà come far passare il singhiozzo? Subet. Ratina al fiè. Prova con la mia cura omeopatica, amico. Che c'è dentro? Meglio che non te lo dico. Forte. Basta col singhiozzo, soldato! È un ordine! Prova a bere un po' d'acqua. Ti appendi a testa in giù, giri su di te e tocchi il cofano con la lingua! Devi bere dell'acqua. Trattieni il singhiozzo, Porca soldato! del cielo, Cricchetto, tiralo giù. So io come fare. Mi è sparito il singhiozzo. Grazie, Sally. Tranquillo, sceriffo, ti curo io! Cricchetto, stai lontano. Oh, bacetto!